ma buongiorno con la faccia un po addormentata davanti all'upcycle via ampere 59 milano per una volta tanto riesco a partecipare all'upcycle trail upcycle trail tre percorsi 60 100 150 io sono scarso e addormentato quindi faccio il 60 bravi tutti quelli che pedalano tanto ma non si fa solo il trail a milano si fa anche una fantastica riunione di tutti i trail che abbiamo vissuto ieri bellissimo incontro con tutti quelli che partecipano e organizzano ti lascio il video da qualche parte anche giù e adesso si parte per la pedalata prima ti faccio vedere un po di inside di gente che parte e poi si pedala ciao buona giornata eccoli qua gialli e blu e neri le api le api di arluno siamo pronti quasi manca questo let's go va bene si parte si parte si parte partiti partiti il gruppo di coda lei 60 ci si sveglia ecco il freddo in faccia rogo red o sky dai bene l'amere che vuole mai piaccio scosassi e quindi se fanno scosassi qui sono fatti sullo strato la mossa dove se Rossi non passa chieri no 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 scoffi dove no di no no ha scorrendo forte Sì sì Il Walter non sa neanche cosa sono i GPS Stiamo cercando di Rispondere alla domanda C'è grave da Milano Qua c'è zona Mucchini Attenzione si sente si percepisce Quindi Mucchini sulle mani Sempre e comunque Fango Situazione fango Ce n'è Ultimo come sempre He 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 Il ristoro Si mangia Fritto misto Momento ristorino Momento panino Partito il momento revival Con le canzoni Mettilo in una storia Grazie per averci spiegato la canzone Di ripartiti Oggi è una giornata Questo pochi intimi lo capiranno Da mattonatura Cioè il mio naso Vedi che è bello Congelato Stessa cosa sono le mie mani Stessa cosa sono i miei piedi Mattonati Perché effettivamente fa un po' Freschetto Non si apre Non si apre e si vede la neve in lontananza Luoghi abbandonati Fango Freddo Fame Parole Parole casuali E cadute varie Nel fango Mancano 20 chilometrini circa Siamo in una realtà industriale Un po' di industrial gravel E freschetto Però piacevole Bel giro Bravi Auguri upcycle 10 Dieci anni di attività Bellissima realtà Mai vista prima In realtà paracoide Cittadinofono Bello bello Tra l'altro trovate la traccia Di questo percorso In descrizione E trovate anche l'articolo Che la descrive Sul mio blog Andate a fare un giro C'è la newsletter Alla quale potete iscrivervi E ricevere tante news Sul cicloturismo Bikepiking e gravel Sulle mani Ci sono i piccolini I piccolini I pecorini I pecorini Nini Nini Idroscalo Intanto se grate C'è un dedolo Di ciclovie E' pazzesco Eccoci Rientrati alla base Upcycle Fin del giro da 60 Farmi timorare Eh sì Dentro dal ragazzo Della birra Eccoci giunti Upcycle Birra Se magna E si aspettano Quelli che arrivano Dal 150 Dal 100 Ma noi cercheremo Di finire Tutto il cibo E tutta la birra Prima che arrivino Ci vediamo Per la prossima clip Per i saluti finali Guarda chi è arrivato A bere la settima birra Non è vero Non è vero Non so io No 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 Vabbè Il Upcycle Può dirsi finito qua Lo concludo anche io qua Copiando Matte Che ha fatto Ciao E ha fatto così E io farò diversamente Farò Bene look duro Se venisse Sì Ciao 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 Ciao